Sorridi! Siamo dicendo a Cagliari, poi altri sport, e c'è anche Giuse Perfolla e tutti dicono sorridi, sarà questa, provo a mettere la pubblicità. E dice Giuse, ti rende anche dimenticato della sport, e tutti i sporti al chino lo vedono correndo il marino, tutti gli facevano sorridi, e non ho mai saltato di tutto. Grazie a tutti! Grazie a tutti!